Mi è andato da solo sull'ultima senza motivo Alla fine si sono droppati bene Jack scende alla fine del tragitto Vuoi air rise? Io sono sceso da solo qua La bomba Ma perché non raccoglie le robe? Una coglione Posso andare a prendere il contratto raga Non posso prendere le corazze io Ok 3 raga guardate che hai desincato il server Ve lo dico Ovviamente 3 piazze non le posso prendere Non è forte Oh boh per una volta raga il mio compagno del gulag era uno che sava sparare minchia Che goduria eh Ok full team a destra Flyer in testa 1 2 3 ma potrebbe essere il quarto di questi eh No no ce l'ho qua davanti uno Livello 15 buzzer raga M'ho ucciso con l'RPG Mamma mia che free kill che sono questi giuro Cosa cazzo? Mamma mia raga giuro Cioè pensare che mi hanno ucciso questi Divorati Annichiliti Massacrati Non ho mai visto giuro una roba del genere 4 tronchi di caracas mai visti raga E' facile raga guidare le macchine eh Minchia è sembrato occhio drift raga Giuro sto driftando Gente da me gente da me Stava facendo la cosa non ci credo Guarda che mi deve per forza Mi sa che mi Ok no Pensavo avessero lanciato una nade raga Aveva appena fatto la cassaforte invece C'è gente comunque lì Probabilmente raga Playa panni che te lo fai Aspetta Aspetta che c'è gente qua Infatti sono due team raga Venite qua Dietro ce l'ho dietro Panni dietro nell'angolo Bobbli Swagger Vabbè fai niente fai niente C'è il doppio resto Mamma minchia ma sono entrato io Pensando che fossi uno da solo Invece c'era il tizio Camperato nell'angolino Ma ci sta Sì ho sbagliato la classe raga Il gioco mi è andato da solo Sull'ultima senza motivo Ma non vorrei che c'è Non è che è il bug Che ho le classi tutte M4 raga No C'era un bug che in pratica Ti toglieva le classi che aveva E ti metteva sempre le M4 base Ficca da me sopra Craccato questo qua No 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 Ma come posso C'è anche da il pieno Ma no ma Sono mille Non potrei fare un cazzo Non riuscivo a fare 10 metri Che dobbiamo tornare indietro Che l'odio da te Berro? Ma non lo so Panni Giuro Andiamo Dibbato Faccio il giro Taccato Un altro Ma che cazzo Uno è sotto di me Uno è sotto di me Berro Guarda Audio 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 Lei sopra Te l'ho knockato Ce l'ho dietro Ce l'ho dietro Ce l'ho dietro Te lo porto fuori Jack Guardami Vai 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 Ti guardo Eh Se ne prendo male Hanno scicchinato Porca La roba a sinistra Sono due Se vai sul tetto Te li fai Ma se scappano Poi avete il wrestling Non cado Bravo Guarda che ne hai hitato uno anche Mi pusha Da qua da qua da qua Te lo dico io Dov'è qua C'è uno sopra di me anche No ma è un altro team Mi sa raga Vabbè dai Belli passi di sto gioco Belli passi di sto gioco Tanto che sei circondato Vai via Bell rocci Roby sta flammando Raga Non so state leggendo Mi diverto Mi diverto adesso Ma secondo me ti conviene Ritornare allo shop Quello là dove sei già passato prima E non questo qua davanti Ma ci provano Insomma che se torno indietro Incrocio quello là Sui tetti Ti curo Rega è nata Io lo prenderei questo qui Daglie daglie cazzo Daglie Daglie boys Concentrati per la win Ok è nata raga Adesso Adesso basta trollare Basta lamenti Raga Vinciamo sta partita Audio audio Ora lo va Abbiamo il resto di Roby raga Importante restarlo instant Qualcuno che vada allo shop Arrivo io Ce ne stanno quattro allo shop Lo shop qua Sì Dove ho restato io A me non sembra in realtà Adesso Avrei anche vappato Arrivo arrivo I quattro che mi hanno fatto a me Erano qua alle case Arrivo arrivo Lasciamela a me l'elicottero Che ti venga a prendere Estrazione Marcheggialo qua un po' più sotto Vai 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 A prendi i soldi Lascia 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 Questa roba qua non l'ho capita Perché l'ha tirata raga Non l'ho premuto R2 Cioè questo è proprio un bug No Sì ma a caso Perché non l'ho premuto R2 L'ha fatto proprio di sua sponte Raga Lì a mid Vi prego Non fightiamo Non facciamo roba E stai giochiamo per vincere Andiamoci in mi safe E buona Arrivo arrivo Ti cecchino C'è uno qua vicino a me Ma non so dove è andato Questi qua sono dei fenomeni raga Giuro Non mi sono un po' Anca me Scendi Ehi panni devi andare al rest Al rest panni Lasciami i soldi e scappa Lasciami i soldi Lasciami i soldi e scappa Io fa niente Robby Se muoio sono morto per una giusta causa Per essere un coglione Dai che ti faccio godere tutto Dai che ti faccio godere tutto Dai che ti faccio godere tutto Gente davanti al cross raga Uno Davanti a me Davanti a me in open Davanti a me in open Me l'ho pingati Sono due Ma stanno venendo verso di me? Sì è uno lì fermo È fermo lì E mira me raga Ma come cazzo fa a vedermi Mi prego raga Una free kill quello eh Ti sale Ti sale a sinistra eh Ti sale a sinistra Bobby Crackato crackato one Mi sparano da dietro Per favore ragazzi Guardiamo questi figli di puttana Mi hanno caso un cecchino Ragazzi non sono proprio delle Non sono proprio scarsi Occhio No cadi due Ti stanno a resta Salgono in tre Indietreggia No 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 ma che indietreggia? Non c'ho colpi Io non ho corazze ora Oh raga c'è gente Io non ho Io ho la cassa di muni La cassa di muni Cassa di muni qua panni tieni Per cui sarei una corazza Ma raga ne ho zero io eh Guarda come sto io Oh raga sto qua col cecchino Spero che domani ci rimanga anche lui eh Ma bella diarrea fulminante Ve lo do io Ve lo do io Per forza raga per forza Che sennò moriamo in due secondi Non ne ho più Dai la panni Dai la panni Ma dove cazzo Eh raga questo Io non lo vedo neanche giuro Ho bombardato la casa Ho bombardato la casa Raga Vi ha sparato In mezzo al muro eh Mi sta la terra Non ho tirato tutto Quello Mi ha fatto quello un po' più importante C'è un altro dietro Che sta andando ad arrestare Quello che ho pingato Bombarda me Uno l'ho fatto Uno l'ho fatto qua Quello Ok quello ho pingato Sta andando ad arrestare Ah cazzo Arriva strisciando C'è chini in fondo C'è chini in fondo C'è gli ultimi due Dai no anch'io Mi ho tirato un bombard Mi ho tirato un bombard Uno sta qua eh Uno sta qua Ha scollinato Hanno scollinato Tutte e due a destra Vado tanto sono senza corazze Raga Grazie a uno Bravi Bravi Oh le Mamma mia Oh le Così cazzo Così ragazzi Così Qua è stato le win Che mi piacciono Bravi bravi Rispetto per nessuno L'avversario Ce l'avevo davanti inerme Sapete come l'ho finito? Gli ho sticcato una termite Per umiliarlo Davanti a tutta la lobby Mai portare rispetto Per gli avversari Mai Rispetto zero Per gli avversari Paura sempre Ma mai rispetto Molto bene Vorrei condividere il fatto raga Che in endgame Eravamo rimasti Uno vivo Bravi